Musica La paura è solitudine, la paura è il momento prima del disagio, prima del disagio c'è la paura perché quando c'è il disagio ormai non ci pensi più alla paura perché ci sei dentro al momento, la paura è l'attimo prima nel quale ci pensi. La paura è solitudine, la paura è solitudine, la paura è solitudine.